La 29esima edizione della Sella Ronda Ski Marathon. Penso che sarà di nuovo una gran bella gara. So che sarà veramente difficile perché ci sono molte squadre veramente molto forti. I really like Sella Ronda per la flair, per l'atmosfera, per tutte le persone che ci sono. So, let's do Sella Ronda insieme! So, let's do Sella Ronda. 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 So, let's do Sella Ronda.